Se invece di sta roba Perché poi il dialogo poi ti entra in testa e rompe i coglioni Ritorno Sopravvivi per tenere la tua squadra in gioco Sei il caposquadra Non vuole avere il lavoro in gioco La roba Soldato nemico in arrivo Identità avversario Italia confermata Abbiamogli la caccia Non vuole lo scopo Cazzo stanno nelle scale Se avessi avuto una mitraglietta poi usci qua Minchia Volavano No vabbè No vabbè Teneva Alpino Teneva la Fennec Più davanti senti a me Ma che cazzo ci fa questo qua Arrivano dei nemici Attenzione in alto C4 Attenzione Eh lo so C4 Pericolo C4 Attenzione Arrivo C4 L'ho ucciso Stai salutando il body Mira, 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 mira Bene La mia debilitante Ti rompe i coglioni, sì Sì, è troppo ossessibile Ok, mi sponta Non è forte questo pompa No, cazzo Pensavo che di non morire Eh, so caduto Cioè, pensavo di non Pensavo di sopravvivere la caduta Invece no, era troppo alto Eh, non è come Modern Warfare Due Si pentiranno di non avermi dato il colpo di grazia Gli forzi sono in arrivo Porco di Dio, ci mi ha sciolto questa Ma che cazzo di arma c'hava Ah, c'aveva l'arma a tre culpi Oh, la roba lì è illegale Che è morto Non è la pazienza giusta Non è la pazienza giusta per questo gioco Sì, va boi Cioè, io inseguo a uno Poi devi calmare il rosso Invece di dire per il viso Cioè, fai come Soma Cioè, lui se la prende con calma Cioè, mira per terra Chiedo di essere cauti Ah, chiude la porta il ragazzone Ma guarda che botta Cioè, guarda che botta Che c'è, ma veramente Ben fatto È l'ora della vendetta Stai tornando in campo Eh Eh, lo dico Eh, sì, sì Oh, ma comunque si muore per tre metri E muori, ma che è Cioè, mi sa che metto quel perk lì Che ti permette di Di fare cosa Che è caccia grossa Ma io hai caccia grossa Ma che vede Questa è stata giusta Buona caccia Uccisione confermata Sappiamo dove sono gli altri Saldi conclusi Prezzo in aggiornamento Ma cazzo Ma cazzo di fucile è questo? Non è debilitante Gatti in avvicinamento Ma occhio alle spalle Finestra di ritorno in chiusura Soldato nemico in arrivo Ma che cazzo di arma è questa? Sono confuso Guardian alleato attivo Tutti i compagni sono Nella zona sicura Bus B Ah no, Bus B No, becca a vedere Vado qui Fino a terra Cercagliate sulla mappa tattica adesso è un altro altri due mi hai sottotato due a terra volevi mi hai sottotato due a terra ah vabbè vabbè va bene va bene oh mio dio questo si è fatto tutti bene ah questa casa è un campo di battaglia guarda che c***o tu sei morto poco dopo di me non ti puoi più respawnare arrivano dei nemici attenzione in alto vi rinanima stazione di acquisto in arrivo stazione di acquisto mobile pronta se vieni qua no ha raggiunto la zona sicura sono le scale rosa prendiamole aspetta facciamo una cosa coprimi non ci sta nessuno aspetta che invece si 0 bersagli colpiti non è morto rosa vieni rosa vieni rosa vieni rosa vieni vieni qua vieni qua eh non lo so c'è un cecchino forse ho capito forse ho capito vieni qua ho ucciso quello la che c'è un cecchino c'è un cecchino asseggio soldato nemico in arrivo la zona sicura vado qui mi sparano sì ho capito l'ho visto rosa la safe un tratto fallito l'obiettivo è perso siete rimasti in 10 non morirà nessuno finché ci sono io perdete terreno muovetevi la zona sicura è piuttosto lontana datevi una mossa oh merda ma il cazzo io l'ho proprio preso guarda dove spari non so ma bravo via porco d'inci no è finito oddio abbiamo vinto 14 bombe la seconda vittoria l'abbiamo ottenuta signori sì sì non perdete il treno con la calcio guarda un po' chi c'è danzare con il diavolo e poterlo raccontare è il nostro mestiere vediamo un po' velocità e violenza niente male pieno di risorse buon per te napoletano santo dio a te non ti ammazza nessuno la guerra è per i guerrieri forse non fa per te mi do meno piglia pesci forza non fa per te a te non fa bene